Musica Ragazzi benvenuti in questo nuovo video su Call of Duty World War 2 Una nuova GB questa volta in compagnia del gorillone nazionale Faremo un bel 2v2 e vedremo se questa coppiata riuscirà a tenere testa ai duri avversari che incontreremo Ovviamente duri è un po' un parolone però insomma dai Diciamo che il video è molto ignorante quindi spero vi faccia divertire E niente vi lascio al video ragazzi lasciate un bel like fatemi sapere se volete vederne altri e buona visione Let's fucking go boys Sei pronto? Siamo pronti Tra me ci rompono il culo Non lo so Ma secondo me glielo facciamo proprio rosso come i babbuini che abbiamo visto allo zoo a Francoforte Perché dici questo? Perché siamo fortissimi Boots on the ground ragazzi Il gorilla Che bestia London Dogs cerchi e distruggi Ivan la strategia è la seguente Tu stai vicino a me va bene? Come un bambino Come un bambino con suo padre Va benissimo bomber Io sono il tuo papà però Sì grande Eh no allora no Vabbè allora sto io vicino a te vediamo che combiniamo Va bene Apri tu un bambino Io sto vicino a te No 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 Ma che no Ma Ivan ma fai cagare basta Ma che cagare Pleo ho visto giocare i giocatori più forti Ho imparato tutte le loro mosse Le loro tattiche tecniche Andiamo in B Andiamo in B Vediamo cosa riusciamo a combiare Non so nemmeno se questi sono forti Non so Fammi andare a vedere Ma fanno cagare Si chiama Demo Sono dei nerd di Cristo Non hai idea Andiamo in B Cioè uno è un codice a barre Cosa fai Cosa deve fare Io anzi malato comunque Un delfino curioso Ma che cazzo di Vabbè ragazzi 1 a 0 così Questo gorilla ci mette una pietra sopra Anzi direi una banana sopra Per il video che abbiamo registrato prima Mi ero calato delle cose potenti Per essere hypat Quindi ancora fanno effetti Vai Vieni mid Vai nelle scale No Sono andato un attimo subito Mi ha già rotti i coglioni Io non te lo dico Cioè Vanina Che ha tirato il fumo Smocca uno che vai in A Loro ho ferito uno che vai in A Vai vai flanca vai vai Bravo Ho preso uno L'altro è entrato in A probabilmente Secondo I miei attenti calcoli potrebbero uscire da qui Mamma mia I miei attenti calcoli Sono precisissimi Mio di Einstein proprio Guarda ho detto Secondo i miei attenti calcoli potrebbero uscire da qui In quell'istante Mi capito Questo ha detto Tanto dentro non posso fare nulla No Quindi esco dell'altro lato E provo a fottere Meglio che esco Meglio che me ne vada E provo a fottere quello che ho ucciso il mio amico Invece nulla Invece è proprio un cazzo Allora Vogliamo andare In A Va bene Metto il fumogeno Vai Comunque io non vorrei dire Ma da quando Abbiamo dato il video In cui abbiamo giocato in squadra Insieme su BO3 Abbiamo scoperto la possibilità di giocare insieme Dev'essere una copiata vincente Oddio Ma come l'hai tirato quel fumogeno Ivan? No Va bene va bene va bene Sarà un'ultima occasione per vedere Ivan vs 2 Vediamo cosa riuscirà a fare Rampage In the box The clutch guy Primo nemico Uh Rieschia la cagata Rieschia a fugge No No La porca madosca Io ve lo giuro ragà L'avevo pigliato quel tipo Non so come ho fatto a non colpirlo Cioè ho fatto un fail Con una cecchinata clamorosa Vabbè niente Comunque dicevo Solo perché stava in Edwin C'è sto figlio De una mignota Eh vabbè Dicevo abbiamo scoperto Una copiata letale comunque Cioè potremmo giocare sempre insieme Sto duo Che il prossimo anno Potremmo fare il nostro team Per andare al mondiale Ogni volta dici sta cazzata Vabbè Ma io metto l'SMG con Airborne E prova a correre Vai vai Prova un inbiso Cioè a me si è rotto l'analogico dello scaf Così mentre stiamo giocando Hanno tirato una smoke Minchia la Ivan Greco quella smoke Guarda dove è finita Ma dove cazzo l'hanno tirata Su un tetto È mio questo stronzo L'altro non so dov'è È mio questo qua È dentro là Mi ammazza perché Meno male che lo Guarda Guarda dove è lì Oddio no Se mi tiene una grata Sono morto Vabbè ma è scemo questo È un po' Un babbeo Non lo saprei Sì Perché Perché si è affacciato da lì Poteva rimanere nell'Headglish Ma tanto moriva ancora di più nell'Headglish Lo sai perché il mio è Non secondo me non si aspettava Quell'Headglish Secondo me doveva girare addirittura Verso il nostro score Andare subito Infatti io mi aspettavo Che sarebbe andato mid Capito C'è una corsettina attiva Per cambiare il game Ma niente Fai una roba Fai una roba furba Vai in B E fai casino Ti fidi di me Non ti deluderò Gorilla Fidi di me lo diceva Jasmine Tira la bomba Tira la bomba Pia la bomba Pia la bomba e va in B Tira le granate Fai casino un po' Fai casino Tira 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 Ok Nascondi Giocati la vita Paura Uno è su Scaloni Di A L'altro È crashato È crashato Ah Ha quittato Bene Ok Easy È rimasto solo Demos Poverino Il codice a barre È stato venduto Ma ti ho detto Ivan Ma quando l'hai fatta sta kill Cioè quando hai killato L'altro tipo Perché Sportività Dai Prendiamo un po' di tempo Lasciamo la possibilità Di rientrare Dai Se vuoi ti uccido a te Per fare un 1v1 No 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 Cazzata Mettiamo allo spawn E lasciamo di giocare un po' il round Prendiamo un po' di tempo Così almeno rientra Venta che lui farà così A meno che non abbia quittato Per Per rosicata È rientrata È rientrata È rientrata Fermo Facciamolo rientrare Fai fermo Abbiamo del tempo di rigenare Sai che sto round Non ce la fa però Sai che non ce la fa no Vabbè Oh ma che cazzo fai Per giocare 1v1 Io Vabbè ma te l'avevo detto io Ora perdo Perché sa dove sono E godo Dove sei È entrato l'altro Sì Mi ammazza No godo Mamma mia Ivan sei zitto Sei arrabbiato Eh Sei arrabbiato perché ti ucciso No sei in cogliere Eh Ivan che dovevo fare Dovevo Cioè era brutto giocare 2v1 Contro il povero Demox Cioè Roba brutta Vabbè Ultimo round raga Comunque questa coppia scoppia eh L'Oxia e Rampage La coppia che scoppia Andiamo in Prendi la bomba Vabbè però tu comunque baiti Insomma Fai robe Baiti Ti do la carica Motivazionale Vabbè io Corri now ho detto Ti sto per quick scoop Ivan ho detto No non in middle Gorilla sta per morire Gorilla is gonna die Ah One shot Scaloran Scaloran Sacchi mid Ti sento un po' giù di morale però Che è successo? No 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 Andiamo qua Sentiamocelo Io ho messo il cecchino Perché pensavo tu andassi inà Capito Ho detto Ivan vai inà E gli prendo quello medico E invece ha fatto quello che cazzo ha voluto Guarda lì nell'angolino Dov'è? Qui a sinistra Un po' più avanti a sinistra Guarda che schifo Mi hanno rotti Non riesco a pigliarli Dai guarda che figli di troia Non riesco Non riesco a trovare il momento giusto per mirare Oh Comunque sono immortali eh Eh mancano dieci secondi No niente Guarda dove era bastardo Chi è andato a fondo matta Allora c'era a pigliarli Minchè faccio troppo schifo Con il cecchino Incredibile come roba Vabbè va bene va bene dai Almeno un po' di competizione Almeno mi muoio Non capisco Sto a fare solo hit 1-3 di rampage Ivan stai facendo il skill Di quel codice a barre Che è entrato ora Lo sai Non è molto bello E gli continua a giocare col cecchino Per rendere la cosa un po' più Diartente Sennò qua Sto andando inà Credo Ma porco due Ma che roba è Collateral Collateral No vabbè Te lo giuro Guarda Guarda Cando il primo Guarda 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 lì Guarda lì Guarda lì Guarda lì Oh Mi sa che anche double Anche double edge Io non ci riesco Neanche tra sei anni A dare un culo E vabbè ragazzi A dire che video può finire qui Mi è piaciuta sta partita Mi è piaciuto questo duo Quindi potrebbero tornare altri video Potrebbero arrivare altri video Ragazzi Magari qualche chili in più Da parte mia Magari il gorilla ne fa più di un Sto arrapato Quindi stavo pensando A qualcos'altro Sangue Non va più al cervello Cambia zone Devo un attimo Andare a lavorare Ragazzi Avete lasciare un like Questo nel canale del gorilla Ci becchiamo alla prossima Bella Bella Ciao a io Ciao a io